L'attacco hacker agli Uffizi di Firenze il 1° febbraio scorso. Secondo indiscrezioni di stampa ci sarebbe stata anche una richiesta di riscatto per riavere indietro i dati di uno dei più grandi musei al mondo. Dopo quell'intrusione nel sistema informatico 2 mesi fa, alcune opere sono state trasferite nel cavò della Banca d'Italia e sono stati avviati dei lavori in una zona di Palazzo Pitti, oggi chiusa per manutenzione straordinaria. Con una nota dagli Uffizi smentiscono nessun danno o furto, non sono state rubate le password, precisa la direzione, e neppure il server fotografico. Non ci sono prove di alcun tipo, prosegue il comunicato, riguardo al possesso da parte degli hacker di mappe sulla sicurezza. Non è un attacco informatico, è un'azione che genera una pressione politica, un danno reputazionale, una destabilizzazione. Anche il settore culturale è entrato nel perimetro di guerra cibernetica.